avrei una domanda. Ma quanto è importante l'acqua? Beh, alquanto direi, visto che in Italia sprechiamo veramente un sacco d'acqua al giorno. E giustamente tutti quanti si lamentano di questa cosa. Quindi l'idea, per quanto almeno riguarda il mio piccolo orticello, è questa. Ho preso un'ala gocciolante. Oggi vedremo come montarla. Chiaramente, oltre all'ala gocciolante, ci servirà anche un altro tubo che dovrà collegare il dove andrà a attingere l'acqua e andrà a portarlo all'ala gocciolante, mi sto ammazzando, e tutti i vari raccordini che serviranno, che vabbè, quello è un discorso ovvio. Andiamo. Allora, siccome io ho 3 file lunghe all'incirca 8 metri e questo tubo ne è lungo 50, posso fare 3 pezzi da 16 metri che tra andata e ritorno dovrebbero portarmi il doppio dell'acqua, in teoria. In pratica lo scopriremo. Cominciamo. Dov'è il partenza? Acqua. Dunque, ok, dovrebbe essere più o meno 8 metri, non so se misurarlo. No, non serve. Allora, il primo tubo lo abbiamo tagliato, gli faccio fare un altro giro in giù per di là, li taglio tutti quanti a 8 metri, più o meno, e dopo basta agganciarli. Bene, siamo a 2. E 3. Bene, ci manca solo l'ultima da tagliare e poi è a posto. Ottimo! Bene, adesso dovreste trovarvi con questo ammasso di pezzi di ala gocciolante e quello che c'è da fare è mettere tutto sotto le vie, e qua e di là. Cominciamo con questa, che è quella più complicata perché ne uscirò martoriato. Mi sta prendendo per il culo. Dov'è il tubo? Madonna santa, ste zucchine. Dio, come pungolo! Ricordatevi che questa cosa va fatta all'inizio, quindi non seguite me, fatela prima. Il primo tubo è messo. Sono massacrato ormai. Passiamo al secondo. Fatto il secondo. Bene, mettiamola i pomodori. Prima fila fatta. Seconda. Sembrerebbe venire bene. Madonna, guarda il basilico, che bello che è! Bene, manca solamente da bloccarli con i picchetti. Io ho preso i picchetti? Non lo so. Intanto chiudiamo i tubi. Vediamo che cosa ho preso nell'Amazon. No, non ci sono i picchetti, devo andare a prendere i picchetti. Va bene, non importa, ok. Giustamente, mettiamo un sacchetto dentro il sacchetto, mettiamo un sacco di sacchetti di plastica. Bene, quello che ci servirà sono questi per tappare il tutto, di modo che faccio tutto il giro. E poi un tappo. Dov'è il tappo? Tappo? Ah, tappo. E i tappi. Andiamo. Per andare più comodi vi consiglio di scaldare un po' il tubo, di modo che così si ammorbidisca e ci possa entrare più facilmente la roba. Quindi, perfetto, adesso c'è da mettere il tubo che andrà a collegare le 3 vie, che non è un tubo come questi con i gocciolatori, è un tubo semplice, nero. Questo qui, che è troppo lungo, sono 20 metri di tubo, non ne facevano più corti.
Allora, siccome il tubo lì è un pochettino più grosso e quindi non sta benissimo dentro, non si aggancia perfettamente a questi, ho preso questi affari qui, di modo che metto il tubo, ci incastro questi e siamo tranquilli. È chiaramente un po' storto tutto, ma l'importante è che bagni. A me interessa solamente quello. Basta. E abbiamo fatto! Ora, una volta arrivati a questo punto dovreste avere l'ala gocciolante che è bella stesa e con i gocciolatori a 20 cm l'uno dall'altro dovrebbe irrigare tutto molto meglio. Ma la domanda è, e adesso? Come farò a bagnare le piante visto che non c'è niente di attaccato? Da dove attingerò l'acqua? Beh, con questa cisterna qui, che mi è stata gentilmente recapitata e scaricata l'altro giorno. Quello che dovrò fare sarà riempirla almeno a metà e alzarla di almeno un mezzo metro mettendoci dei bancali, cioè deve arrivare più o meno così, di modo che unendo la pendenza sommata alla pressione dell'acqua che vuole uscire, moltiplicata per la forza di gravità e alle mie poche speranze che tutto ciò vada bene, dovrebbe funzionare. L'unico problema è che è alquanto sporca, come potete vedere, e quindi servirà prima di tutto a pulirla, anche perché il bocchettone ci è preso così, cioè è preso malissimo. Quindi dovrò prima tutto quanto pulirla e poi renderla sana, perché altrimenti c'è il rischio che i miei ugelli si riempiano di schifo, si intasi tutto e quindi non bagni niente. E io voglio che bagni, quindi non posso permettere questa cosa. Quando lo scopriremo? Nel prossimo video, perché giustamente mi manca della roba da metterci. Quindi niente, questo video si conclude qui e... altra cosa, ho preso un girasole nel caso non l'aveste visto, quindi sentitevi tranquillamente liberi di spararmi un nome a caso. Io non sono uno che dà nomi alle piante, ma in questo caso potrei fare un'eccezione. Ci vediamo nel prossimo video. Statemi bene se volete. Ciao! Oh, hai rotto il cazzo, Basta! Con sto canto, tutto il giorno canti, basta!